Le 24 ore della passione di nostro Signore Gesù Cristo La quarta ora, la Sacra Cena Preghiera di preparazione O Signor mio Gesù Cristo Prostrato alla Tua divina presenza Io supplico l'amorosissimo Tuo cuore Che voglia mettermi alla dolorosa meditazione delle 24 ore In cui per nostro amore tanto volesti patire nel corpo adorabile E nell'anima Tua Santissima Fino alla morte di Croce De, dammi aiuto, grazie, amore Profonda compassione e intelligenza dei Tuoi patimenti Mentre ora medito la quarta ora Dalle otto alle nove della sera E per quelle che non posso meditare Ti offro la volontà che avrei di farle Intendo intenzionalmente meditarle in tutte le ore Che sono costretto O ad applicarmi ai miei doveri O a dormire Accetta, o misericordioso Signore La mia amorosa intenzione E fa che sia di profitto per me e per molti Come se effettivamente e santamente Eseguissi quanto desidererei praticare Intanto grazie ti rendo mio Gesù Che per mezzo della preghiera Mi chiami all'unione con Te E per piacerti di più Prendo i Tuoi pensieri La Tua lingua, il Tuo cuore E con questo intendo pregare Fondendomi tutto nella Tua volontà E nel Tuo amore Estendendo le braccia per abbracciarti Poggio la mia testa sul Tuo cuore Ed incomincio La cena eucaristica Dolce amor mio Incontentabile sempre nel Tuo amore Vedo che mentre finisci la cena legale Insieme coi Tuoi amati discepoli Ti alzi da tavola E unito a loro Innalzi l'inno di ringraziamento al Padre Per avervi dato il cibo Volendo riparare conciò le mancanze Di ringraziamento delle creature Per i tanti mezzi che Dio ci dà Per il sostentamento della vita corporale Perciò, oh Gesù In tutto ciò che Tu fai Che tocchi e che vedi Hai sempre le parole sul labbro Grazie Grazie ti siano rese, oh Padre Anch'io, Gesù Unito a Te Prendo le parole dalle Tue labbra E sempre in tutto dirò Grazie per me e per tutti Per continuare la riparazione Per le mancanze di ringraziamento Gesù lava i piedi degli apostoli Oh mio Gesù Sembra che il Tuo amore non apposa Vedo che fai sedere di nuovo i Tuoi amati discepoli Prendi un catino di acqua Ti cingi di bianca tovaglia E ti prostri ai piedi degli apostoli In atto così umile Da attirare l'attenzione di tutto il cielo E farlo rimanere statico Gli stessi apostoli rimangono quasi senza moto Nel vederti prostrato ai loro piedi Ma dimmi amor mio Che vuoi? Che intendi con quest'atto così umile? Umiltà non mai vista e che mai si vedrà Ah figlia mia! Voglio tutte le anime E prostrato ai loro piedi Come povero mendico Le chiedo Le importuno E piangendo Tramo insidi Ed amore Per averle Voglio Prostrato ai loro piedi Con questo catino d'acqua Mescolata con le mie lacrime Purificarle Da qualunque imperfezione E prepararle a ricevere me Nel Santo Sacramento Mi sta tanto a cuore Quest'atto di ricevermi Nell'Eucarestia Che non voglio affidare Quest'ufficio agli angeli E neppure Alla mia cara mamma Io stesso Voglio purificare Anche le fibre più intime Per disporle a ricevere Il frutto del Sacramento E negli apostoli Intendevo preparare Tutte le anime Intendo Intendo riparare Tutte le opere sante E l'amministrazione Dei sacramenti Soprattutto Fatte dai sacerdoti Con spirito di superbia Vuote di spirito divino E di disinteresse Ah! Quante opere buone Mi giungono più Per farmi disonore Che per farmi onore Più per amareggiarmi Che per compiacermi Più per darmi morte Che per darmi vita Queste sono le offese Che più mi contristano Ah! Sì! Figlia mia Numera tutte le offese Più intime Che mi si fanno E riparami Con le mie stesse Riparazioni Consola il mio cuore Amareggiato O mio afflitto bene Faccio mia La tua vita Ed insieme a te Intendo ripararti Tutte queste offese Voglio entrare Nei più intimi Nascondigli Del tuo cuore divino E riparare Col tuo stesso cuore Le offese Più intime E segrete Che ricevi Dai tuoi più cari Voglio mio O Gesù Seguirti in tutto Ed insieme con te Voglio girare Per tutte le anime Che ti devono ricevere Nella Eucaristia Ed entrare Nei loro cuori Ed insieme alle tue Metto le mie mani Per purificarle O Gesù Con queste tue lacrime D'acqua Con cui lavasti I piedi Degli apostoli Laviamo le anime Che devono riceverti Purifichiamo I loro cuori Infiammiamoli Scuotiamone La polvere Di cui sono Imbrattati Affinché Ricevendoti Tu possa trovare In loro Le tue Compiacenze Anziché Le tue Amarezze Ma Affettuoso Mio bene Mentre Stai tutto Intento A lavare I piedi Degli apostoli Ti guardo E vedo Che un altro Dolore Trafigge Il tuo cuore Sacratissimo Questi apostoli Rappresentano Tutti i futuri Figli Della chiesa E ciascuno Di loro La serie Di tutti i mali Che nella chiesa Dovranno esistere Quindi La serie Di tutti I tuoi dolori In chi In chi Le debolezze In chi Gli inganni In questo Le ipocrisie In quello L'amore smodato Agli interessi In San Pietro Le mancanze Dei propositi E tutte le offese E tutte le offese Dei capi Della chiesa In San Giovanni Le offese Dei tuoi Piuffiti In Giuda Gli apostati Con tutta la serie Dei gravi mali Che da questi Si commettono Il tuo cuore E soffocato Dal dolore E dall'amore Tanto che Non potendo reggere Ti soffermi Ai piedi Di ciascun apostolo Ed hai impianto E preghi E ripari Ciascuna Di queste offese Ed impetri Per tutti Il rimedio Opportuno O mio Gesù Anch'io Mi unisco A te Faccio mia Le tue Preghiere Le tue Riparazioni E i tuoi rimedi Opportuni Per ciascun'anima Voglio mescolare Le mie lacrime Alle tue Affinché tu Mai sia solo Ma sempre Mi abbia con te Per dividere Insieme Le tue pene Ma mentre Ti inoltri Dolce Amor mio Nel lavare I piedi Degli apostoli Vedo che già sei Ai piedi Di Giuda Ti sento Il respiro Affannoso Vedo che non solo Piangi Ma singhiozzi E mentre Lavi quei piedi Te li baci Te li stringi Al cuore E non potendo Parlare Con la voce Perché soffocata Dal pianto Lo guardi Con quegli occhi Gonfi Di lacrime E gli dici Col cuore Figlio mio De Ti prego Con le voci Delle lacrime Non è andare Non andare All'inferno Dammi la tua anima Che prostrato Ai tuoi piedi Ti chiedo Di Che vuoi Che pretendi Tutto ti darò Perché non ti perda Te risparmi A questo dolore A me Tuo Dio E ritorni A stringerti Quei piedi Al tuo cuore Ma vedendo La durezza Di Giuda Il tuo cuore È messo Alle strette Il tuo amore Ti soffoca E sta in atto Di venire meno Cuor mio E vita mia Permettimi Che ti sostenga Fra le mie braccia Capisco Che questi Sono i tuoi Stratagemmi Amorosi Che usi Con ciascun Peccatore Ostinato De Ti prego Cuor mio Mentre Ti compatisco E ti riparo Le offese Che ricevi Dalle anime Che si ostinano A non volersi Convertire Giriamo Insieme La terra E dove stanno Peccatori Ostinati Diamo loro Le tue lacrime E per Ammollirli I tuoi baci E le tue Strette D'amore Per incatenarli A te In modo Da non poterti Sfuggire Così Rinfrancarti Del dolore Della perdita Di Giuda Istituzione Della Santissima Eucaristia Mio Gesù Gioia E delizia Mia Vedo che Il tuo amore Corre Rapidamente Corre Ti alzi Dolente Come sei E quasi Corri All'altare Dove Preparato Il pane E il vino Per la Consacrazione Ti vedo Cuor mio Che prendi Un aspetto Tutto nuovo E non Mai Visto La tua Divina Persona Prendi Un aspetto Tenero Amoroso Affettuoso I tuoi occhi Sfolgorano Luce Più Che se Fossero Soli Il tuo Volto Roseo Esplendente Le tue labbra Sorridenti E brucianti D'amore Le tue Mani Creatrici Si mettono In atteggiamento Di creare Ti vedo Amor mio Tutto Trasformato La divinità Pare come Se traboccasse Fuori Dell'umanità Cuor mio E vita mia Gesù Questo Tu Aspetto Non mai Visto Chiama L'attenzione Di tutti Gli apostoli Sono presi Da un dolce Incanto E non osano Neppure Fiatare La dolce Mamma Corre in spirito Ai piedi Dell'altare A mirare I portenti Del tuo Amore Gli angeli Scendono Dal cielo E si domandano Tra loro Ma che c'è Che c'è Sono vere Follie Veri eccessi Un Dio Che crea Non il cielo La terra Ma se stesso E dove Dentro la materia Virissima Di poco pane Di poco vino Ma mentre Sono tutti Intorno a te O amore Insaziabile Vedo Che prendi Il pane Fra le mani L'offri al padre E sento La tua voce Dolcissima Che dice Padre Padre santo Grazie Ti sian Rese Che sempre Esaudisci Il figlio Tuo Padre santo Concorri Con me Tu un giorno Mi mandasti Dal cielo In terra Ad incarnarmi Nel seno Della mamma mia Per venire A salvare I nostri figli Ora Permettimi Che mi incarni In ciasconostia Per continuare La loro salvezza Ed essere vita Di ciascuno Dei miei figli Vedi O padre Poche ore Restano Della mia vita Chi avrà cuore Di lasciare I miei figli Orfani E soli Molti Sono i loro Nemici Le tenebre Le passioni Le debolezze Qui vanno soggetti Chi li aiuterà Dei Ti supplico Che rimanga Io In ciascunostia Per essere vita Di ognuno E quindi Mettere in fuga I nemici Ed essere loro luce Forza Aiuto In tutto Altrimenti Dove andranno Dove Chi li aiuterà Le nostre opere Sono eterne Il mio amore Irresistibile Non posso Ne voglio Lasciare I miei figli Padre Si intenerisce Alla voce Tenera Ed affettuosa Del figlio Scende Dal cielo E già Sull'altare Ed unito Con lo spirito Santo A concorrere Col figlio E Gesù Con voce Sonora E commovente Pronunzia Le parole Pronuncia Le parole Della consacrazione E senza Lasciare Se stesso Crea Se stesso In quel pane E in quel vino Poi Comunichi I tuoi apostoli E credo Che la nostra Celeste mamma Non restò priva Dal riceverti Ah Gesù I cieli Si inchinano E tutti Ti inviano Un atto Di adorazione Nel tuo nuovo Stato Di profondo Annichilimento Ma Oh dolce Gesù Mentre il tuo amore Resta Contentato E soddisfatto Non avendo Non avendo Altro che fare Vedo Mio bene Su questo Altare Tutte le Ostie Consacrate Che si Perpetueranno Sino alla Fine Dei secoli Ed in ciascuna Ostia Schierata Tutta la tua Dolorosa Passione Perché le Creature Agli eccessi Del tuo amore Ti preparano Eccessi Di ingratitudine E di enormi Delitti Ed io Cuore Del mio Cuore Voglio Trovarmi Sempre con Te In ogni Tabernacolo In tutte Le Pissidi Ed in Ciascuna Ostia Consacrata Che si Troverà Sino alla Fine Del mondo Ad Emettere I miei Atti Di Riparazione A seconda Delle Offese Che Ricevi Oh Gesù Ti Contemplo Nell'ostia Santa E come Se ti Vedessi Nella tua Adorata Persona Bacio La tua Fronte Bacio La tua Fronte Maestosa Ma Baciando Ti Sento Le Punture Delle Tue Spine Oh Mio Gesù In Quest'ostia Santa Quante Creature Non ti Risparmiano Le spine Esse Si portano Innanzi A te E Invece Di Mandarti L'omaggio Dei Loro Buoni Pensieri Ti Mandano I Loro Pensieri Cattivi E tu Di Nuovo Abbassi La Testa Come Nella Passione Ricevi E Tolleri Le spine Di Questi Pensieri Cattivi Oh Mio Amore Insieme Con te Abbasso La Testa Anch'io Per Dividere Le Pensiero Per Per Farti Lato Di Riparazione Per Ogni Pensiero Cattivo E Così Consolare La Tua Mesta Mente Gesù Mio Bene Bacio I Tuoi Begli Occhi Ti Vedo In Questa Ostia Santa Con I Tuoi Occhi Amorosi In Atto Ad Aspettare Tutti Tutti Quelli Che Si portano Alla Tua Presenza Per Guardarli Con I Tuoi Sguardi Per Guardarli Con I Tuoi Sguardi Per Guardarli Con I Tuoi Sguardi D'amore E Per Avere Il Ricambio Dei Loro Sguardi D'amore Ma Quanti Vengono Innanzi A Te E Invece Di Guardare E Cercare Te Guardano Cose Che Li Distraggono E Così Privano Te Del Gusto Che Provi Nello Scambio Degli Sguardi D'amore Tu Piangi Ed Io Baciandoti Sento Le mie Labbra Bagnate Dalle Tue Lacrime Io Gesù Non Piangere Voglio Mettere I miei Occhi Nei Tuoi Per Dividere Insieme Queste Tue Pene E Piangere Con Te E Volendo Riparare Tutti Gli Sguardi Distratti Delle Creature Ti Offro I Miei Sguardi Sempre Fissi In Te Gesù Mio Amore Bacio Le Tue Santissime Orecchie Già Ti Vedo Intento Ad Ascoltare Ciò Che Vogliono Da Te Le Creature Per Consolarle Ma Ti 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 Tue Pagliere Pagliere Malamente Recitate Piene Di Difidenze Pagliere Fatte Per Abito Ed Il Tuo Dito In Quest'ostia Santa È Molestato Più Che Nella Tua Stessa Passione O mio Gesù, voglio prendere tutte le armonie del cielo e metterle nelle tue orecchie, per ripararti, e voglio mettere le mie orecchie nelle tue, non solo per dividere insieme queste pene, ma per stare sempre attento a ciò che tu vuoi e soffri, per fare subito il mio atto continuo di riparazione e per consolarti. Gesù, mia vita, bacio il tuo santissimo volto, lo vedo insanguinato, livido e gonfio le creature, o Gesù, vengono innanzi a quest'ostia santa e con le loro posizioni indecenti e con i loro discorsi cattivi che fanno innanzi a te, invece di darti onore, esse ti danno schiaffi e sputi. E tu, come nella passione, in tutta pace e pazienza li ricevi e tutto sopporti, o Gesù, voglio mettere il mio volto non solo vicino al tuo per carezzarti e baciarti, mentre ricevi questi schiaffi, e per toglierti gli sputi, ma nel tuo stesso volto per condividere queste pene. Inoltre, intendo del mio essere fare tanti minutissimi brani per metterli innanzi a te, come tante statue inginocchiate, che genoflesse continuamente ti riparino tutti i disonori che vengono fatti innanzi a te, Gesù, mio tutto, bacio la tua dolcissima bocca e vedo che nello scendere nei cuori delle creature e il primo poggio che fai sulla loro lingua, oh come ne resti amareggiato, trovando molte lingue mordaci, impure, cattive, ah, ti senti come attossicare da queste lingue, e peggio quando scendi nei loro cuori, oh Gesù, se fosse possibile vorrei trovarmi nella bocca di ciascuna creatura per addolcirti e per ripararti qualunque offesa che da esse tu ricevi. Affaticato mio bene, bacio il tuo santissimo collo, ti vedo stanco, sfinito e tutto occupato nel tuo lavorio d'amore, dimmi, che fai? E Gesù dice Figlia mia, in quest'ostia lavoro da mani a sera, formando continue catene d'amore, cosicché, come le anime vengono da me, faccio loro trovare pronte le mie catene d'amore per incatenarle al mio cuore. Ma sai tu che mi fanno esse? Molte hanno a male queste mie catene, e a via di sforzi si svincolano, mettendole in frantumi, e siccome queste catene sono legate al mio cuore, io mi resto torturato e vado in delirio. Esse poi, nello spezzare, le mie catene mandano a vuoto il mio lavorio, cercando le catene delle creature, e questo lo fanno anche alla mia presenza, servendosi di me per raggiungere i loro intenti. Ciò mi addolora tanto, che mi dà febbre violenta, da farmi venir meno e delirare. Quanto ti compatisco, Gesù! Il tuo amore è messo alle strette, Dei, ti prego, per rinfrancarti del tuo lavoro e per ripararti, quando le tue catene amorose vengono messe in frantumi, di incatenare il mio cuore con tutte queste catene, per poterti dare per loro il mio ricambio d'amore. Mio Gesù, freccero divino, bacio il tuo petto, e tale tanto il fuoco che in esso contieni, che per dare un po' di sfogo alle tue fiamme, che troppo in alto si elevano, e volendo fare un po' di sosta nel tuo lavoro, vuoi anche giocare in questo sacramento. Il tuo gioco è formare frecce d'ardi e saette, così che come le creature vengono innanzi a te, ti metti a giocare con esse, tirando loro frecce d'amore, che escono dal tuo petto per ferirle. Quando queste le ricevono, tu vai in festa, e così il tuo gioco viene formato, ma molti, oh Gesù, te le respingono, mandandoti per ricambio frecce di freddezza, d'ardi di tiepidezza, e saette di ingratitudine, e tu ne resti così afflitto, che piangi, perché le creature fanno fallire il tuo gioco d'amore. Oh Gesù, ecco il mio petto pronto a ricevere non solo le tue frecce destinate per me, ma anche quelle che ti rispingono gli altri, e così non falliranno più i tuoi giochi, e per contraccambio voglio ripararti le freddezze, le tiepidezze, e le ingratitudini che ricevi. Oh Gesù, bacio la tua mano sinistra, e intendo riparare tutti i tocchi illeciti, o non santi fatti alla tua presenza, e ti prego con questa mano di tenermi sempre stretto al tuo cuore. Oh Gesù, bacio la tua mano destra, e intendo riparare tutti i sacrilegi, specie le messe malamente celebrate. Quante volte, amor mio, tu sei costretto a scendere dal cielo nelle mani dei sacerdoti che, in virtù della potestà data a loro, ti chiamano, ma trovi quelle mani piene di fango che scolano marricciume, e sebbene senti la nausea di quelle mani, tuttavia il tuo amore ti costringe a rimanervi, anzi, in certi tuoi ministri c'è di peggio. In questi tu trovi i sacerdoti della tua passione che con i loro enormi delitti e sacrilegi rinnovano il Deicidio. Mio Gesù, mi fa spavento solo a pensarlo un'altra volta, come nella passione tu, te ne stai in quelle mani indegne, quale agnellino mansueto, aspettando di nuovo la tua morte. O Gesù, quanto soffri e quanto vorresti una mano amante per liberarti da quelle mani sanguinari, ed è, ti prego, quando ti trovi in queste mani di farmi essere presente per ripararti, voglio coprirti con la purità degli angeli e profumarti con le tue virtù per attutire la puzza di quelle mani e offrirti il mio cuore per scampo e rifugio. Mentre starai in me, io ti pregherò per i sacerdoti a ciò che siano degni tuoi ministri e non mettano più in pericolo la tua vita sacramentale. O Gesù, bacio, bacio al tuo piede sinistro ed intendo ripararti per quelli che ti ricevono, che ti ricevono per abitudine senza le dovute disposizioni. O Gesù, bacio il tuo piede destro e intendo riparare per quelli che ti ricevono per oltraggiarti, dè, ti prego, quando ardiranno di fare ciò, di rinnovare il miracolo che operasti, quando l'ongino ti trapassò il cuore con la lancia al flusso di quel sangue che sgorgando gli toccò gli occhi, tu lo convertisti e lo risanasti così al tuo tocco sacramentale, converti le offese in amore. O Gesù, bacio il tuo cuore, centro dove si riversano tutte le offese ed io intendo ripararti per tutto e per tutti, darti un contraccambio d'amore sempre insieme con te di vivere le tue pene, dè, o celeste freccero d'amore, se qualche offesa sfugge alla mia riparazione, ti prego di imprigionarmi nel tuo cuore e nella tua volontà finché nulla mi possa sfuggire, pregherò la dolce mamma che mi tenga sempre allerta ed insieme con lei ti ripareremo per tutto e per tutti, ti baceremo insieme e facendoti riparo ti allontaneremo le onde delle amarezze che purtroppo ricevi dalle creature. O Gesù, ricordati che anch'io sono un povero prigioniero, è vero che le tue prigioni essendo il piccolo spazio d'un'ostia sono più strette della mia, perciò rinchiudimi nel tuo cuore con le catene del tuo infinito amore non solo imprigionami ma lega uno per uno i miei pensieri gli affetti i desideri incatena le mie mani e i miei piedi al tuo cuore perché io non abbia altre mani e altri piedi che i tuoi sicché amor mio il mio carcere sarà il tuo cuore le mie catene e l'amore i cancelli che mi impediranno di uscire meno ma mente dal tuo cuore la tua santissima volontà le tue fiamme saranno il mio cibo il mio respiro il mio tutto e così non vedrò che fiamme non toccherò che fuoco che mi daranno vita e morte come quelli che subisci tu nell'ostia e così ti darò la mia vita e mentre io resterò imprigionato in te tu resterai sprigionato in me non è questo il tuo intento nel carcerarti nell'ostia per essere scarcerato dalle anime che ti ricevono prendendo vita in loro ed ora ed ora in segno d'amore benedicimi e dammi un bacio signore mentre io ti abbraccio ti abbraccio e resto in te o dolce cuore mio vedo che dopo che hai istituito il santissimo sacramento ed hai visto l'enorme ingratitudine e le offese delle creature agli eccessi del tuo amore sebbene ne resti ferito ed amareggiato pure non indietreggi anzi vuoi tutto affogare nell'immensità del tuo amore ti vedo Gesù che amministri te stesso ai tuoi apostoli e dopo soggiungi che ciò che hai fatto tu devono fare loro dando loro la potestà di consacrare perciò gli ordini sacerdoti ed istituisci altri sacramenti sicché o Gesù a tutto ci pensi a tutto ripari le prediche fatte malamente i sacramenti amministrati e ricevuti senza disposizione e perciò senza effetti le vocazioni sbagliate dei sacerdoti da parte loro e da parte di chi li ordina non usando tutti i mezzi per conoscere le vere vocazioni a niente ti sfugge o Gesù ed io intendo seguirti ripararti tutte queste offese onde dopo che hai dato adempimento a tutto prendi i tuoi apostoli e ti incammini verso l'orto del Gezzemani per dar principio alla tua dolorosa passione ti seguirò ti seguirò in tutto per tenerti fedele compagnia qui Luisa si riferisce a se stessa ad una intera esistenza di 64 anni passata in un letto circondato da una tendina come in una prigione soffrendo nel suo ufficio di vittima insieme con Gesù e come Gesù nel tabernacolo riflessioni e pratiche Gesù è nascosto nell'ostia per dare vita a tutti nel suo nascondimento abbraccia tutti i secoli e da luce a tutti così noi nascondendoci in lui con le nostre preghiere e riparazioni daremo luce e vita a tutti ed anche agli stessi eretici ed infedeli perché Gesù non esclude nessuno che fare in questo nascondimento per farci simili a Gesù Cristo dobbiamo nascondere tutto in lui cioè pensieri sguardi parole palpiti affetti desideri passi ed opere e fin le stesse preghiere nasconderle nelle preghiere di Gesù e come l'amante Gesù nell'Eucaristia abbraccia tutti i secoli così li abbracceremo insieme e stretti a lui saremo pensiero di ogni mente parola di ogni lingua desiderio d'ogni cuore passo d'ogni piede opera d'ogni braccio così facendo storneremo dal cuore di Gesù il male che vorrebbero fargli tutte le creature cercando di sostituire a tutto questo male tutto il bene che ci sarà possibile fare e in tal modo pressare Gesù a dare a tutte le anime salvezza santità amore la vita nostra per corrispondere a quella di Gesù deve essere tutta uniformata alla sua l'anima deve con l'intenzione trovarsi in tutti i tabernacoli del mondo per fargli continua compagnia e dargli sollievo e riparazione continua e con questa intenzione fare tutte le azioni della giornata il primo tabernacolo è in noi nel nostro cuore bisogna quindi prestare grande attenzione a tutto ciò che il buon Gesù vuole fare in noi molte volte Gesù stando nel nostro cuore ci fa sentire il bisogno della preghiera è Gesù che vuole pregare e ci vuole con lui quasi immedesimandosi con la nostra voce con i nostri affetti con tutto il nostro cuore per fare che la nostra preghiera sia una sola con la sua e così per fare onore alla preghiera di Gesù staremo attenti a prestargli tutto il nostro essere in modo che l'amante Gesù innalzi al cielo la sua preghiera per parlare al Padre e per rinnovare nel mondo gli effetti della sua stessa preghiera bisogna stare attenti a tutti i nostri moti interni perché il buon Gesù ora ci fa soffrire e ora ci vuole alla preghiera e ora ci mette in uno stato d'animo ed ora in un altro per poter ripetere in noi la sua stessa vita supponiamo che Gesù ci metta nell'occasione di esercitare la pazienza egli riceve tali e tante offese dalle creature che si sente spinto a mettere mano ai flagelli per colpire le creature ed ecco che dà a noi l'occasione di esercitare la pazienza e noi dobbiamo fargli onore sopportando tutto con pace come lo sopporta Gesù e la nostra pazienza gli strapperà di mano i flagelli che da lui attirano le altre creature perché in noi egli eserciterà la stessa sua divina pazienza e come della pazienza così di tutte le altre virtù l'amante Gesù nel sacramento esercita tutte le virtù e noi da lui attingeremo la fortezza la mansuetudine la pazienza la tolleranza l'umiltà l'ubbidienza il buon Gesù dà a noi le sue carni in cibo e noi per alimento gli daremo l'amore la volontà i desideri i pensieri gli affetti così gareggeremo con l'amore di Gesù non faremo entrare nulla in noi che non sia lui sicché tutto ciò che faremo tutto deve servire per alimento al nostro amato Gesù il pensiero nostro deve alimentare il pensiero divino cioè pensare che Gesù è nascosto in noi e vuole l'alimento del nostro pensiero così pensando santamente alimentiamo il pensiero divino la parola i palpiti gli affetti i desideri i passi le opere tutto deve servire per alimentare Gesù e dobbiamo mettere l'intenzione di alimentare in Gesù tutte le creature oh dolce amor mio tu in quest'ora transustanziasti te stesso nel pane e nel vino de fao Gesù che tutto ciò che dico e che faccio sia una continua consacrazione di te in me e nelle anime dolce vita mia quando vieni in me fa che ogni mio palpito ogni desiderio ogni affetto pensiero parola possa sentire la potenza della consacrazione sacramentale in modo che consacrato tutto il mio piccolo essere divenga tante ostie per poter dare te alle anime oh Gesù dolce amor mio sia io la tua piccola ostia per poter racchiudere in me come ostia vivente tutto te stesso preghiera di ringraziamento mio amabile Gesù tu mi hai chiamato in quest'ora della tua passione a tenerti compagnia ed io sono qui sono venuto mi parve di vederti angosciato e dolente pregare riparare e patire e con le voci più tenere ed eloquenti per orare la salvezza delle anime ho cercato di seguirti in tutto ed ora dovendoti lasciare per le mie solite occupazioni sento il dovere di dirti un grazie grazie e un ti benedico sì o Gesù grazie grazie e ti ripeto le mille mille volte e ti lodo e ti benedico per tutto ciò che hai fatto e patito per me e per tutti grazie e ti benedico per ogni goccia di sangue che hai versato per ogni tuo respiro palpito passo parola sguardo e per ogni amarezza e offesa che hai sopportato per tutto o mio Gesù intendo segnarti con un grazie e con un ti benedico Deo Gesù fa che tutto il mio essere ti mandi un flusso continuo di ringraziamenti e benedizioni in modo da tirare su di me e su tutti il flusso delle tue grazie e benedizioni Deo Gesù stringimi stringimi al tuo cuore con le tue santissime mani e segna tutte le particelle del mio essere col tuo ti benedico per fare che da me altro non possa uscire che un inno continuo verso di te perciò mi lascio in te per seguirti in ciò che farai anzi opererai tu stesso per me ed io fin d'ora lascio i miei pensieri in te per difenderti dai tuoi nemici il respiro per corteggio e compagnia il palpito per dirti sempre ti amo e a rifarti dell'amore che non ti danno gli altri le gocce del mio sangue a ripararti a restituirti gli onori e la stima che ti tolgono i tuoi nemici con gli insulti gli sputi e schiaffi e tutto il mio essere per guardia dolce mio amore sebbene debbo attendere alle mie occupazioni resto nel tuo cuore ho paura ad uscirne tu mi terrai in te non è vero i nostri palpiti si intenderanno a vicenda e si confonderanno insieme in modo da darmi vita amore stretta unione inseparabile con te mio Gesù se vedi che sto per sfuggirti il tuo palpito si acceleri nel mio le tue mani mi stringano più forti al tuo cuore i tuoi occhi mi guardino mi gettino sette di fuoco affinché io sentendoti mi lasci subito tirare all'unione con te beh mio Gesù dammi il bacio del divino amore abbracciami e benedicimi io ti bacio nel dolcissimo tuo cuore e mi resto in te amén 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 amore amore